Copyright, Goethe Salag München. Lui e lei, Loro due, L'uomo, La donna, La donna, Il bambino, Il bambino, Una famiglia, Una famiglia, La mia famiglia, La mia famiglia, La mia famiglia è qui. La mia famiglia è qui. Io sono qui. Io sono qui. Tu sei qui. Tu sei qui. Lui è qui e lei è qui. Lui è qui e lei è qui. Noi siamo qui. Noi siamo qui. Voi siete qui. Voi siete qui. Tutti loro sono qui. Tutti loro sono qui.